Buongiorno di, sto preparando io con lasagna, pasticcio italiano. Ecco guys, mozzarella, ragù e la pasta fatta in casa all'uovo. Ecco così guys, guarda. Fatto tutto guys, questa mozzarella, scusatemi che è uscita troppo, scusatemi per le mie mani. Scusatemi guys che è uscito tanto di bontà. Scusatemi, sto preparando così velocemente già. Scaldi solo voglio scaldare questi cucinati per circa 30 minuti e sono già pronto perché già tutto cotto queste lasagne qua. E poi sto preparando il bechamel. Ecco qua, bechamel. 1 chilo queste gai di bechamel, 1 litro di come si chiama? 1 litro di latte e 400 grammi di farina e poi 400 grammi di burro. Ecco il ragù guys, l'ho messo così, vuoto, finito, sono già a posto per mezzo chilo di ragù, io ho fatto in casa, ecco. Grazie mille, sono vuote adesso, buongiorno, buon lunedì tutti quanti. Ciao, buon pranzo, God bless, lo basta, amen. Buon lunedì, ciao, thank you, buongiorno.